ciao amici sono al centro ipico di valle verde cioè valle verde no di valle verde di calò che è quello dove c'è mia sorella con i suoi cavalloni oggi ennesimo video a cavallo perché a voi piacciono tante me l'avete chiesti quindi stiamo sellando due cavalli perché io cavalcherò forzizia mentre nikki chi cavalchi tu il suo cavallone cioè in realtà è mio perché ho pagato io però vabbè dettagli oggi il video si chiamerà imito mia sorella sul cavallo io ormai un po di lezioni le ho prese non so se mi ricordo molto come si fa ma ci proverò dopo aver visto come cavalli tu facciamo anche no logo mi raccomando tutto ok tutto ok me l'hai fatta arrabbiare tu mi raccomando seguici ciappa una paura incredibile dei cavalli perché questo sta leccando che buonissimo e buona detto questo buon video cioè se sarò viva mettete un like anche se non lo sarò voi mettetelo lo stesso è arrabbiata continua a scalciare perché vuole vai forse vai vedere se tu vuoi che io ti cavalco calcia visto ancora prima che lo dicessi ti prevede però poi credibile a tra poco grazie a tutti Batti la sella Brava, guarda quella che è stata brava Batti la sella Batti la sella Bocco non ti fa niente Oh mio cane raga E' impazzito Che gioia di cane che hai Nicola ti sto dietro? Mi gratta il naso come lei Ma è normale che facciamo alla pizza Si però non dopo 2 minuti Ma lei c'ha una certa età Ho 31 anni Appunto si vede tranquilla Devo fare quello che farei No aspetta 10 minuti Scusa hai preso il fiato Ancora un po' di fiato Ah io No no ancora Ok Sono quasi pronta a saltare gli ostacoli La barriera Ma io ho ancora male alla milza Fai i respiri profondi Ispira Ispira Sta facendo da solo il cavallo Guarda Ormai i ragazzi che avete affidato Forstizio avete fatto un ottimo lavoro Siete bravissime Visto che avete fustole Lo siete ancora di più Non sento più abbagliare donno Questa è quella di barriera Hai visto come ha girato bene il mio cavallo Bravissima Accorcia le dedine Le accorciate E non farla scappare Dritta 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 Non avere paura forse Ce la facciamo Ce la facciamo Ce la facciamo Vai così Sì Sì Brava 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 Traguardo Raga ce l'abbiamo fatta Adesso al trotto Adesso al trotto Cosa Al trotto Quella roba lì Sì Ce la facciamo io Io e te siamo una cosa unica Tu sei il più e io sono il meno Tu sei il polo negativo Io sono il polo positivo Tu sei il polo sud E io il polo nord Tu sei il pinguine Tu sei il pinguine Le gambe per andare Adesso il polo sud E il polo nord Vai ti seguo È normale che mi abbia fatto fare un salto Perché lei ride Andre Chi è che non ride dimmi Sono stata brava Ma cosa ha fatto Buonissimo Ha saltato Ho sentito il vuoto Delle montagne rosse di Garda Ma perché eri velocissima Sabri Perché si è staccato Sì sì Ha saltato almeno 7 metri il cavallo Brava brava Gogo Brava Prossimo esercizio Eh cambio Io andrei sotto il tendone Andiamo sotto Vai vai Andiamo Al passo In verticale Troppi Passo Permesso vai Ma è una regola del maneggio Ma veramente Io non ero uno scherzo Quando ci sono gli altri cavalli Eh Quando ci sono gli altri cavalli Vieni Gogo Ti dai un attimino Gogo Vieni Gogo Adoro i tuoi ultimi video Con un certo sottofondo musicale Vieni Gogo Do una carezza E poi E poi Vieni vieni Oh Farsi si è morso Pai Fox Visto che non hai più paura Andiamo a fare un giretto dai Bene Lui voleva fare un giro a cavallo Immagino Non vedeva l'ora di salire Sì ma vai piano Farsi si ha Anderetani Fagli mordere le redini Sta guidando bene? Sì Lui piangeva perché voleva guidare il cavallo Sì Guida a sinistra Bravo Gogo Salentino Guarda com'è felice Bravo Gogo Salentino Non me gli scappa la casa A Gogo Bravo Bravo Bravissimo il mio cane E anche il mio cavallo Lui voleva solo guidare Forsizia Lui voleva solo guidare Forsizia Allora adesso faccio fare una cosa super mega difficile a mia sorella E se non riesce a farla Mmm Boh Poi gli facciamo fare una penitenza No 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 Ma che penitenza vai ti seguo Tensi so già che non la sai fare No sono bravissima Ormai io e Forsizia ho una cosa sola tipo la casa e il balcone Lo slalom Lo so fare con gli scivoli non si è capace con un cavallo Sì ma con semplicità Vedo Anche sono abbastanza semplice Sì è semplicissima Prego viri a destra Per me è bene che non capisco cosa stai facendo Perché è troppo facile per lui Io non l'ho fatto Veramente Guarda con che semplicità Guarda con che semplicità Quanto sei semplice Sapri È una macchetta appena davanti Io Semplicità Va bene Seguimi Ma devo anche fare la scoreggia che hai appena fatto Sì Allora io non le prendo le sacce ma tu devi prenderle e ad ogni sacce la metti sull'altro paletto Ok No fai un po' La prendi Con la mano destra la metti qua Ok Vai con semplicità Con semplicità Sabri Brava Esatto L'ho fatta con semplicità Che curva bella stretta che stai facendo Vai con semplicità Ancora un po' E dammi una mano Perfetto È stata borsizia Ah è che non me lo dici scusa Indietro porti Arrivo Sì Brava Allungati Allungati Brava Con semplicità Secondo qua Vai Se non lo perdo Vai avanti Ma è quello il porta bicchieri Guarda dietro come perci Chi è le due forme nere Così c'era felice Siamo già tornate buone amiche Sì vedo Lei dice di no con te Quindi andiamo a renderla felice A fare una passeggiatina nei prati Basta ti sorrenda No no Non mi copio più No no ti copio Andiamo a fare la passeggiatina Non so fa quello che vuole lei Gira a sinistra Piano piano Accorcia le reddini Sono già corti No di più Ok Vai Andri Vai davanti A fare la passeggiata Davanti a Forstizia Non ci penso neanche ad andare davanti Eh a rivederci Ho anche salutato Sì Com'è che è? Permesso Eh permesso quando parti Eh permesso per uscire Anche Sì Ok Comunque non sei stata molto brava Non sono stata molto brava No hai quasi fatto imbizzorrere un cavallo Vabbè perché lei era felice di avermi Devo grattare un secondo Io non l'ho fatto Ehi ma mi brudeva C'era la mosca Vai Andiamo a Forstizia Non mi vuole più bene Ma ha mai voluto poi Andiamo Fagli le carezze Rompi questa macchina Stava per ascoltare Stava per girare una mutata Vai Allora abbiamo capito che a Forstizia non piace fare la porta aerea No Scusate Via l'albero Anche tu mangia un po' il calalbero dai Ma non si mangia l'albero Ma faglielo mangiare Magari gli piace Mangia anche tu Forstizia Tu non lo vuoi mangiare l'albero? Mi sta minacciando Lei è Non è vegana Siccome Forstizia è stata molto brava Si merita le carotine Vero? Hai fatto sì Andiamo Forstiz che dalle carotine Ma io devo cavalcare quello lì o l'altro? Oh mio dio Oh mio dio Vabbè Se andate sul canale di mia sorella Cavalcherò il suo cavallone che ho pagato io E quello che ho pagato io Cavalcherò il mio cavallo E mentre vado a prendere da bere per il mio cane Nicole ha tutti e due cavalli e mi ha appena detto che io adesso devo cavalcare il suo grosso quello con cui fai salti da 7 metri Non che io abbia paura di fare questa cosa Però in generale non che abbia paura Quindi se non avete ancora visto il video sul canale Nicole Andate Lei è Niki Traverete io che monto Qual è? Firefox o Ballander? Firefox Firefox Vedrai il suo Firefox interiore sarà dentro di me Dopo che ho fatto merenda anch'io È arrivata l'ora della merenda per Forstizia perché è stata bravissima È arrivato anche Gogo Gogo Celentino Gli ho dato la mangiatoia o apro? Ma cosa stanno facendo questi due? Abbiamo anche le pusole dietro Per sentire le pusole dietro Ciao Musole Forstizia Siccome sei stata molto molto brava Ma in un secondo sei mangiato una carota Ingorda Sta masticando e dopo anche giustamente non mi ricordo mai Firefox Lo confondo con Ballander e poi si va a caloppare anche tu amore Oh non morire Ma è il Vira Ah io gli ho dato la carotina a Elvira Ciao Elvi Finisci quello finisci di masticare Bisogna masticare bene prima di ingurgitare il cibo Quante volte? 35 Bravo A casa No è veramente 35 Tieni Elvi No Elvi devi lavare i denti però Ciao piccola Ci vediamo alla prossima Ciao amore Ciao amore Ciao amore